Cari fratelli, cari sorelle, un cordiale benvenuto a questo convegno da parte del Dicastero per la promozione dello sviluppo umano integrale. Ecco, diamo un cordiale benvenuto a questo convegno organizzato da CEI, la Conferenza Episcopale Italiana, a cercare di rispondere al precetto di custodire il creato. Ad aiutarci a entrare in questo tema è proprio l'enciclica stessa di Papa Francesco, Laudato Si, ma ci sono da questa enciclica tantissimi altri spunti che possono aiutarci un pochettino a fare questa riflessione questi giorni. C'è quello libro che merita un po' a ricordare, il fatto che Dio si è rivelato a noi in due forme principali, nel libro delle sue opere e nel libro delle sue parole. Nel libro delle sue opere intende dire che nelle cose che Dio ha fatto, ha creato, Lui si rivela. E per questo il Salmo 19 ci invita a riconoscere questo, dice lì che ci rinarrano la gloria di Dio e le terre e le sue grandezze. Quindi ecco, il creato o la creazione rivela, testimonia e manifesta Dio creatore nelle sue opere. È proprio per questo, per esempio, che il libro della saggezza, anche ripetuto dalla lettera di San Paolo ai Romani, dice che quelli che non riescono a riconoscere la presenza di Dio da ciò che Dio ha creato sono in un certo senso anche storti, no? Così dice il libro della saggezza. Quindi c'è il libro del creato, il libro delle opere di Dio. Poi c'è anche il libro delle parole di Dio, partendo dal libro di Genesi fino al proprio l'ultimo libro della Bibbia, l'Apocalisse. Dio, nelle parole dei profeti, Gesù stesso, Dio si rivela a noi. La prima espressione di questa rivelazione divina nelle parole sono proprio nel libro di Genesi. Dopo aver creato l'uomo, Dio poi dice all'uomo di custodire la terra e di coltivarlo. Custodire la terra e coltivarlo. Il senso di custodia della terra si può forse arricchire un po' ricordando delle parole di Caino dopo aver ammazzato il suo fratello. Quando Dio l'ha chiesto dove è tuo fratello, Caino ha detto sono io il custode del mio fratello. Quindi il rapporto delle persone, fratelli, sono espressi in termini di custodire. È la stessa atteggiamento e stesso rapporto che Dio attende da noi in confronto al creato. Dobbiamo trattare il creato come se fosse il creato, se un fratello, una sorella o qualcosa. Ciò che proprio ha ispirato San Francesco di Assisi a chiamare sole un fratello, terra sorella, eccetera. Quindi custodire il creato vuol dire che dobbiamo rispettare il creato come uno di noi. In questo senso, il consiglio che noi offriamo è sempre che un po' cercando di capire tutto questo ci invita a non metterci al centro del creato, ma di considerarci parte del creato. Siamo creato dalla sostanza della terra e il nostro corpo è nutrito dagli elementi del creato. Quindi facciamo parte del creato. In questo senso noi non ci mettiamo fuori per abusare o usare abusamente le cose che Dio ha creato a noi. A proposito di questo, mi permette un po' di concludere citando alcune parole di Papa Francesco a questo proposito. Questo è Laudato Si, paragrafo 64. E lì Santo Padre dice che vorrei mostrare fin dall'inizio come le convinzioni di fede offrono ai cristiani e in parte anche ad altri credenti motivazione arte per prendersi cura della natura e dei fratelli e sorelle più fragili. È motivazione di prendere cura. E questa motivazione è l'invito a trattare il creato
non come un oggetto, ma come un fratello, come una sorella, come diciamo, parte di noi stessi. Buon convegno e buona riflessione in questi giorni e che il Signore vi colma con la sua grazia e la benedizione del suo amore. Grazie.